Vai, accenno destro, attenzione sinistra 5, destra 5 e sinistra 5, in accenno destro, al tabello attenzione sinistra 2, gira, accenno sinistro e destra 5, raccorda 4 sotto e sinistra 5, 100, bravo Yuri, 100, semaforo stringe sinistra 3, in destra 5 no, 50, al tabello destra 5 sotto, in sinistra 4 sotto, subito destra 3 vai, dai gas, sinistra 3 sotto, in ritarda destra 3 piena, in sinistra 5, 50, accenno destro e accenno sinistro, alla pianta sinistra 5 sotto e destra 5 lunga, 200, gas, alla casa sinistra 5 piena, al palo attenzione sinistra 5 lunga lunga, chiude i cartelli, in destra 3, in sinistra 3 tieni, 50, anticipa destra sinistra 3 vai, 100, variante, 50, destra 5 sinistra 4 sotto, in destra 5, al palo attenzione destra 5 sotto, in sinistra 3, accenno destro e sinistra 3, per destra 4, in destra 2 tempo, scende, scende, destra 3, in sinistra 2 sotto, e destra 2 salta, in attenzione sinistra 3, subito sinistra 3, accenno destro, accenno sinistro, 50, destra 4, 20, destra 2 giù, sinistra 4 vai, 100, accenno destro, sudosso, attenzione, accenno destro, in sinistra 3 lunga, lunga, tieni sotto al viola, in terra, attenzione destra 2, e sinistra 3 sotto, dai dai, vai, destra 4, 30, attenzione, destra 3, in sinistra 2, e destra 5, 100 al birri, attenzione, destra 3 sotto, ricorda Sivola, sinistra 5, 50, sinistra 3 lunga, occhio, 50, vai Uri, bravo, sinistra 4 sotto, e destra 4, giù, gas, 80, sinistra 2, frena, 43, abbiamo passato ancora di 2 e mezzo, bravo,